Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me Quello di scarico per De Pasquale potrebbe arrestarsi, giusto farlo? De Pasquale! Andale De Pasquale! Un bombecchio per De Pasquale che insieme con un 6 è una frazzana di secondo di ritardo Picherò al concorso, tripe di De Pasquale che è una specialista A zona Costa Masnaga, stavolta 2-3, si libera ancora il tiro da 3 punti, De Pasquale Deve tornare anche a trovare fluidità offensiva e qui non la trova perché De Pasquale anticipa Moriconi, va facile al ferro Giordano molto bene su di lei, poi arriva De Pasquale che ricciola molto bene Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me Remember me for centuries Is just one mistake, is all it will take, will go down in history Remember me for centuries E poi cambio di lato per la tripla Via da De Pasquale Poi perde De Pasquale Piccoli può spingere la transizione Per la Logieman che apre il fuoco da 3 punti con De Pasquale Ancora troppo fermo Si va dall'uscita per De Pasquale che può tirare da 3, è il suo tiro E lo mette, ah no, De Pasquale si doveva sbloccare e lo fa Guarda, mi mette, ma potendo migliorare L'uscita è in centro, De Pasquale bravissima, pomunta Bostrullici Un ottimo tiro, è De Pasquale time Maschera adesso in punta, palla sul lato destro per De Pasquale che spara la tripla Esce De Pasquale a tutta velocità, ma madonna, è franco bollata lei Tre secondi per andare al tiro E che Pasquale realizza Questa è la prima di De Pasquale, però subito a rispondere Non è franco, ma non si può muovere il pallone De Pasquale sente calda E mia vendone